Buonasera Se ho capito bene adesso ho un'ora di tempo per farmi amare da voi per quello che sono Se mi funziona l'antibiotico, perché non mi dovrebbe funzionare la crema di un'anticellulina? Sono sempre io Cioè sono io per oppormi alla magia della scienza Per me è importantissimo l'amore delle donne e delle libere soggettività Però ci tengo un po' di più all'amore degli uomini Cioè se voi adesso cominciate a mandarmi le rose io sento Ti amo, ti amo Io facci credo Quando entro in una stanza e vedo che sono tutte cesse Penso Oh madonna che sobbievo Davvero non credete che sia insostenibile questo dovere di piacere? Tranquilla C'è una soluzione Oh come sei madonna c'è Raffaella Ora che ti vedo in costume da bagno Io ho bisogno di vincere Ora che sei leggera nel vento Ora che mangiare un tormento Ho bisogno di vincere un titolo per stare tranquilla di valere qualcosa Io ho bisogno di sapere che sono la più ammirata di tutte da un gruppo di uomini Perché altrimenti sono niente Sono felice da pazzi Quei cinque minuti al giorno in cui riesco a guardarmi allo specchio Certo però che fatica eh Io non sentio più niente Se non che voi state godendo di me Fino a quando mi chiederete Ti sta piacendo? Ti sta piacendo? Ti sta piacendo? Ti sta piacendo? Ti sta piacendo?